Io non so nel cos'è che mi prende di te So che fa battere forte il mio cuore Non perdermi per te, io vivo già per te Prima di te non capisco me che adesso sei tu Che mi fa battere forte il mio cuore Io ti accenderò per me e giocherò per te Innamoratissimo In prega d'uno spasimo Innamoratissimo Ha sexy il mio cuore Ho fatto per te Innamoratissimo Oltre tutti i limiti Innamoratissimo Il mio cuore Va a te per te Hey, tutti Hey Hey Vamos alla playa Vamos alla playa Oh oh Vamos alla playa Oh oh Vamos alla playa Oh oh L'estate sta finendo E un anno se ne va Sei diventato grande Lo sai che non mi va In spiaggia di ombrelloni Non ce ne sono più Non ce ne sono più E sto in bo' Rituale Ma ora manchi tu La Lambri di brì Brimi di come il ghiaccio bruciano quando sto con te Ma la bacia mi siamo Due satelliti In orbita Sul mare L'estate sta finendo Un musicale Ragazzi Grazie Grazie Guardate Teo Mamucari e Matteo Del Campo Grazie Ora capite perché Grazie Però devo dirvi Ho richieste di peace Allora Bravi Scusate Bravi Bravi Ancora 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 Siamo ragazzi Quest'estate faremo un tour insieme Ho sentito gridare bravi finalmente Ha improvvisato Vamos alla playa Oh oh Allora bravo Simpatico mi ricorda tra Fiorello e Massimo Ragneri Unito Bravo Adesso però fermo Venite qua ragazzi Perché adesso si piange per prendere i voti Vero Magotelma Vieni qua Teo Vieni qua Guarda Mi sto ricordando quando ero piccolo Molto bravi Molto bravi Allora Molto bravi Simona tu non lo sai ma io Dieci E lui Molto bravi Guarda Teo se tu No la cesta Ti chiudessi la bocca ogni tanto Ecco Ti chiudessi la bocca Ma perché sei partita così Fossi così polemico Ma il pubblico era impazzito Ecco non c'è bisogno di Non c'è bisogno Lo sappiamo Mi stai offendendo No non piangere Chiudi quella Cosa Mi tocca Sei muto Se tu stessi muto Guarda Hai fatto veramente Con questo ragazzo Avete fatto un numero straordinario Ma che stai a dire Divertente Ma è vero Ma sono serio Esatto Perché tu ti sei dato a lui Sei uscito dalla tua comfort zone Di uno che è sempre polemico L'hai fatto prima No non sono polemico Allora faccio una polemica Tutti avevano il corpo di ballo 20 persone Io due sfigati Questa è la polemica No Ma che si Scusa Sai che mi ha detto Millie No Simona No lo devi sapere Tu alle prove non c'eri Millie mi ha detto Quando balli L'estate sta finendo Dietro entreranno i ballerini Io faccio così E un anno se ne va Ma dove stanno i ballerini Non è entrato nessuno Non c'è bisogno Non hai capito E questo Non c'è bisogno C'è il di più Perché Voi dovete brillare Non hai bisogno di orpe Eh ma la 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 Di gioielli La banda c'aveva pacquale C'aveva tutta la Dai su La notizia Ah no vabbè Scusi Vai La notizia incredibile Che bisogna dirlo a casa Che questi due grandi artisti Hanno fatto questa esibizione Senza utilizzare stupefacenti Che è una cosa No no Non semplice da fare Che è È una cosa Non semplice da fare Signor e signori E soprattutto E soprattutto ci hanno ricordato Anche quanto la musica italiana Agni 80 Fosse incredibile Io li farei Incredibile È un bel messaggio È un bel messaggio Incredibile Bravissimi Grazie Flavio Flavio ti sei divertito Come un pazzo Ho ballato Stavo in piedi Sembrano le belle Commedie americane Dove all'inizio Li mettono insieme Per forza Pura la scelta Non è che era stato Proprio il grande Distinto Della chiappa da lenti Poi però la coppia Tipo arma letale Si cominciano a piacere E posso dire una cosa A Teo Che ci ha dato Una grande lezione Di altruismo Non mi ha pagato Per dirlo Ho assistito al numero Volendo Uno del suo livello Lui è bravissimo Matteo Lo potrebbe Come dire Mettere da una parte Hanno giocato Come i veri grandi Se n'è andato indietro Ha lasciato il palco a lui È venuto avanti Bravo Vedi che sei numero uno Hanno giocato insieme Bravissimi E' un anno se ne va E quella cosa con le mani E' bellissima Quella è bellissima Oh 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 Eccolo Andiamo con i voti Dieci Dai Dai per una sera Non si può fare Il pubblico lo dice Già stanno ridendo E dieci Dai Simona Buono Guardami Simona Buono Benz'otto punti Il tuo appello al pubblico Non me l'aspettavo Dai Grazie Grazie Gravi Continuate a votare Allora Per Teo E per Matteo del Campo Perché Gravi Grazie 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 Grazie